Occhi aperti e pronti al fuoco. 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 E' ora di andare. Carro enemigo distrutto. Non l'abbiamo neanche graffiato. Non l'abbiamo penetrato la corazza. Uno di meno. Non l'abbiamo non l'abbiamo. Non l'abbiamo non l'abbiamo. Non l'abbiamo non l'abbiamo. Non l'abbiamo non l'abbiamo. Muoversi. Non l'abbiamo non l'abbiamo. Non l'abbiamo non l'abbiamo. Non l'abbiamo. Non l'abbiamo. l'abbiamo non l'abbiamo non l'abbiamo. L'abbiamo preso. Carro nemico danneggiato. Carro nemico danneggiato. Non l'abbiamo. Non l'abbiamo. Non l'abbiamo. Non l'abbiamo. Non l'abbiamo. L'abbiamo. Grazie a tutti.